ecco il primo pilotone che cerca di arrivare cerca ma ci arriva ci arriva ci arriva ci arriva c'ha le luci led discoteca cazzo c'è in mano acceso tutto qua una mano una mano sola con una mano sola con una mano sola il pilotone deve venire su di lì allora allora è mezz'ora che siamo qua e non è tutto colpo tu è tirloni ma va andiamo una mano una mano sola una mano con una mano no due con una mano ah sì ah ah Grazie a tutti Almeno la metà c'era Senti il Fanti come va Senti il Fanti Fanti che era un arrestabile Come suo padrone Sì sì è una cosa di impressione Ma c'è un'acidità Ah sì Perché io vedo Quando ha un bel raccio È tutta la forcella così Faticano le curve strette Vai Severino Mola mia Si imbizzarisce Se lo frusta troppo Si imbizzarisce Adesso tra lui Il brutto è quel Ma no Ma che la fa più Quando fa manovra Perché non ce la fa più Manovra anch'io Vedi che sono stanco Non ce la fa più Quando fa così Ho detto Quando fa così Che non metto il piede Non giro perché è cotto È perché le stracchi Poi lo stesso Andare su al campanino No no Vedi oh Su riva fino a chi E che cacchio Oh cavolo che mola il colpo C'è anche la strada Certo Non asfaltata però